Una rana e poi... Sei ancora piccola per una scopa normale, quindi userai questa. Sì! A patto che tu mi prometta di stare attenta. Ciao! A parte la polvere, vola alla grande. Oh, a cadabado! Grazie, papino! Arrivo a casa prima di te! Ciao, bussia! Sì, prudente! Printa, eh? Attenta alla testa, ai rami! E la sfiglia di suo padre! Ai rami e alle persone! Ciao, uccellino! Ciao, lunedetto! Lei! Brava scopetta! Grazie! Brava scopetta! Ma... L'atterraggio un po' meno! Ma...